Raga, prima di cominciare, sotto il video c'è il link di Twitch, del mio canale Twitch, iscrivetevi perché sono passato su Twitch a streamare le live, quindi lo Zoccolo Duro, Aerotrack, FIFA, voglio riportare Fly Simulator, insomma comunque tutte le serie in live da adesso sono su Twitch, quindi link in descrizione, iscrivetevi, canale di Twitch del Comandante Veneziano e si gode. Vai con il video. Ben fatto. È stata una buona qualificazione. Bella raga, ciao a tutti del Comandone Veneziano, fioi. Pole position in Austria, fioi, dopo la vergogna di Paul Ricard, voglio riscatto. E stiamo veramente, cioè, siamo molto competitivi in Austria. Sono venuto a tempo previsto, nuvoloso alla fine solo le qualifiche, diciamo, in parità con l'asciutto e poi pioggia. Sto sviluppando, adesso diciamo che la Mercedes è tornata davanti, però stiamo sviluppando parecchie cose. Consumo carburante, motopropulsore, aerodinamica, terminali alla posteriore e alette a cascata aggiuntive. E torniamo al comando, ragazzi. La Renault ha fatto grandi passi avanti, ragazzi. Crollo chiaramente per Williams, McLaren. Anche la Force India è scesa un pochino. Ragazzi, andiamo Gran Premio d'Austria. Ragazzi, andiamo rock and roll. Vai, Gran Premio d'Austria, ragazzi, qua voglio vincere assolutamente. Abbiamo tutte le possibilità di farcela, però Vettel mi prende subito la posizione. Sappiamo che la partenza è un po' un tallone d'Achille per Veneziano. Ma eccoci qua, ragazzi, ci siamo. Devo sfruttare la potenza Red Bull. Però dobbiamo stare molto attenti, come abbiamo visto a Paul Ricard ha fatto una rimonta epica, ma comunque dopo i miei errori hanno portato Ben fatto, buona partenza. al ritiro. Poi adesso comunque abbiamo la gara tutta una tirata senza pause, senza nulla. Non possiamo permetterci il minimo errore. Però questa è la gara di casa, quindi dobbiamo fare bene assolutamente. Ricordo sempre il livello 95 e il Cume gode. Dobbiamo sfruttare assolutamente questa gara e prendere la seconda vittoria. Giro record di Veneziano fastest. Fastest lap del trentesimo. Verstappen comunque terzo, la macchina è forte, le Mercedes sono indietro, e questo è importante, questo è molto importante. Mamma mia, scodatissima pura. Vettel là, ragazzi, il vero bibitaro, l'unico uomo che è riuscito a vincere il mondiale con il bibitaro, con la macchina bibitara. Verstappen non molla, Max non molla, e Verstappen, Vettel. Come è un po' andata, ragazzi, la cosa è abbastanza ufficiale ormai. Questo è un gran premio molto veloce, un giro dura 1 minuto e 6 in qualifica, ho fatto 1 minuto e 6. Boom! Ottimo, hai registrato il nuovo miglior tempo. Grazie boss. Andiamo un po' lunghi ma va bene. Sembra una gara favorevolissima. Previsioni del tempo. Le gomme dovrebbero iniziare a darti i primi problemi soltanto fra qualche giro. Al momento sembrano in buone condizioni. Dal 7° al 15° giro, quindi la sosta è tra un pochino. Dai Verstappen, voglio la doppietta Red Bull in casa, fioi. Il doppiettone Red Bull. E si gode. Dai raga, tutti insieme, cazzo. Buono. Very god. No, come no, ste robe, però no, sti sbavature, però. Adesso Verstappen rallentameli.
Sfruttiamo tutta la pista e vaffanculo. Questa è la nostra gara, ragazzi. Hai registrato il miglior tempo, continua così. Il distacco dal tuo compagno di squadra è 4,0 Purtroppo secondi. la sbaglio un po'. Ma questa è la nostra gara, una delle nostre gare, ragazzi. Se abbiamo la macchina migliore, questa la possiamo vincere. Però basta un attimo, quindi stai buono come non portarti sfiga da solo, grazie. Tanto c'è il bagar dietro, questo mi sta anche aiutando tra Verstappen e Vettel. Questa è cosa buona e giusta. Possiamo già vincerlo quest'anno se vogliamo il mondiale, eh? La macchina c'è, avete visto le prestazioni, ragazzi. Stiamo massacrando Vettel e godo. L'Austria è sempre una gara dolce per il cume. E qua c'è veramente Ci stiamo una avvicinando fuga. alla finestra del pit stop. Monteremo gomme super morbide. 4 secondi da Vettel, 4 secondi di vantaggio. Mamma come godo. Dopo la vergognosa prova di Paul Ricard. Qua Veneziano vuole fare la grande vittoria come Schumi tanti anni fa. Ecco, stai zitto, come che è meglio, lunghissimo qua, brutto errore, perderò sicuramente. Sento già le gomme in leggera usura. Qua ho perso un secondo, ho perso un fottutissimo secondo. Buono. Altro giro completato. A 3 secondi e 3 Vettel, scusate. Oggi ce l'ho Vettel Verstappen. Attenzione intanto. Verstappen in lotta con Perez. A occhio, si sta avvicinando Vettel, non ho più il ritmo di prima. Devo stare molto attento anche con il discorso pit. C'è un po' di concentration, adesso non sto commentando tantissimo adesso, però questa gara me la giocherò ai box, salvo errori. In questo giro, forza! Ok, anche Vettel rimane. 3-4. 3 secondi e 4, dai fioi, dai! Dai cazzus. Tanto il gruppo è molto spaccato, comunque gara che spacca di brutto, perché vedo non c'è proprio il gruppo è veramente sparpagliato. La carica della batteria è a posto, aumentiamo l'erogazione delle RS per migliorare il ritmo. Il problema è la benza, il problema... Ci devo andare di magra, porca miseria. 2-7. Devi rientrare ai box a questo giro. Vettel è in recupero. Box in questo giro. È il momento buono per il pit stop, rientra ai box alla fine di questo Posso giro. rischiare. Vai. Chiaramente Vettel continua. Tanto c'è un ritiro. Non dare gas. No, non do gas, tranquillo. Una McLaren, problemi per una McLaren.
Ok, evita la linea bianca all'uscita dai box. Se la attraversi ci becchiamo una penalità per guida Bisogna pericolosa. capire quanto traffico troviamo. Traffico ce n'è, purtroppo Alonso Alfonsino è fuori dai giochi. Guardate che lotta. E come ancora freddo. Questo non è una cosa buona, c'è tanta gente davanti. E mancano 11 laps remaining. Mamma mia, che casino. Raikkonen sta lottando per l'11ª piazza, ragazzi. Vettel va ai box. Max è rientrato ai box. Mamma mia, ho perso qualcosa, anche più di qualcosa qua. E adesso vediamo. Rimaniamo davanti. Ok, via libera. Abbiamo Ericsson davanti, ce lo dobbiamo pappare subito Ericsson. Cazzo, sono a -3 di benzina. No, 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 no! Mamma mia, che rischio. Che rischio incalcolable, mamma mia. Però il ritmo c'è, sono abbastanza soddisfatto. Veramente è un missile qua la macchina, sono iper soddisfatto del lavoro degli ingegneri. Mi stanno regalando una macchina incredibile. Adesso devo portare a termine il lavoro io però. Adesso tocca a moi. No, vado lungo. Ok, ma siamo tranquillamente davanti. Siamo tranquillamente Ocon davanti. è passato in prima posizione. Il distacco dalla vettura che ti precede è 7,2 secondi. Andiamo un po' lunghi, ma va bene. Vettel secondo. Sono riuscito addirittura a guadagnare con la sosta. Ho fatto bene andare subito. Per il momento gara perfetta del Trentissimo. In questa qua ho il passo migliore, c'è poco da fare. Posso solo mangiarmela io la gara. La cosa mi sembra abbastanza oggettiva ormai. Ma la potenza di Veneziano è grande. Dopo ripeto i 1000 errori di Paul Ricard. Può maturare qualcosa di importante qui in Austria. Il distacco dal tuo compagno dietro di te è 8,5 secondi. Verstappen ha perso. No, poi per guardare la mappa, Dio. Ancora, non ci credo. Ma quanto sono rincoglionito. Per guardare la mappa. Per guardare la mappa di Verstappen. Eccole qua, perché non devi mai stare tranquillo con Veneziano, perché è capace di questo. È capace delle cagate più inaccettabili del mondo. Tesi scume, signori, tesi scume. Questo è il cume. Domina una gara e poi la può perdere per guardare la minimappa. Infatti Verstappen sta arrivando. Vettel sta niente, ce l'ho con Verstappen. Vettel sta arrivando. 3 secondi. Mancano ancora tanti giri, non ho ancora vinto niente. Adesso Vettel cercherà veramente di fare giri su giri record. Siamo a 3 e 4. Dai, serve come il pane sta vittoria.
Distacco dall'auto dietro, 3,4 secondi. Va bene. Magari tutte le gare così, però purtroppo le gare favorevoli non sono tantissime. Devo stare anche molto attento alla benzina, Previsioni del tempo. Nessuna pioggia prevista al momento. Le gomme da asciutto sembrano le più indicate per ora. Sto spingendo al massimo. Dai che non stiamo guidando malaccio per essere dei gondolari. Boom! Nostre sbavature però. Ok, ho guadagnato un secondo in questo giro, molto bene. Dai che anche Vettel sta mollando, ha capito che non ce n'è oggi. Tutti lo hanno capito oggi che Veneziano regna. Abbiamo carburante a sufficienza per altri 5 giri. Mi fa piacere. No. Ogni tanto come deve fare il brividino. Il brivido. Altro giro completato, questo molto lento. In realtà 7 decimi, insomma. Dai che sta uscendo il sole per questi ultimi giri. 4,7, guadagniamo ancora. Non ce n'è Vettel, non ce n'è. Basta solo gestire adesso. Basta solo gestire e la gara è nostra. Tanto Hamilton è terzo. Imperfezione. Ok. Qua perdo 6 decimi. Vettel ci sta provando chiaramente. Ma il Cume non molla. Era da tanto che non vedevamo un Cume vincere così. Il distacco dalla vettura dietro di te è 4,7 secondi. Guarda, se riesco la penalità veramente mi sparo. Mi sparo, cazzo. Stai zitto, come che porti solo... Stavo solo dicendo che era da tanto, insomma, una gara così mancava l'appello da tanti anni a Veneziano. Ecco, forse Monza, ecco, Monza. Però purtroppo sono poche le gare dove possiamo dominare così. Questa è una di quelle sicuramente. Se abbiamo la macchina migliore, o comunque tra le prime due, le possibilità sono incredibili. Niente, il Cume deve fare le cagate. Troppo sicuro di vincere sto Cume. 3 laps remanang, 3 giri alla fine in un inglese che ormai ha fatto scuola in tutto il fottutissimo mondo. Torna Bottas terzo intanto. Lotta in casa Mercedes. Lotta in casa Mercedes, ma Veneziano sta veramente dominando questa gara. Abbiamo carburante a sufficienza per altri 2 giri. Dopo ripeto la vergognosa prova a Paul Ricard. Avevo fatto di tutto, incidenti, squalifiche, penalità, ritiro. Devono arrivare anche altre migliorie, sta macchina mi può portare subito il titolo. Poi chissà, magari potremo andare da altre parti, provare tutte le scuderie.
Ok. Tre, sta recuperando molto Vettel adesso però, eh. Sento la macchina non più come prima. Mi basta poco per sentire le differenze, non sono un pro. Vettel sta recuperando. Il distacco dal tuo compagno di squadra è Vado lunghissimo. 16,9 Porca secondi. troia. Scusate ragazzi, ma sto veramente... sono in fatica adesso, sono in crisi. Forse sono le gomme, non lo so. Calma, come stai? Però cazzo, 1,9, ho perso 2 secondi. Ho perso 2 secondi in 2 curve. Non ci voglio credere. Tutto di nuovo in discussione. Tutto di nuovo in discussione. Ti prego, come no. Ma non sento la macchina come prima. 1,4 da 4,7. Porca miseria. E sto perdendo anche carburante. E inizia l'ultimo giro. Final lap e Vettel è molto vicino. Sei all'ultimo giro. Giro 2 secondi e 7 più lento rispetto alla mia miglior prestazione. Il giro record della gara. Adesso sì che Vettel è attaccato. Occhio ragazzi. Siamo un team che seguito io. No, ancora lungo. Ancora lungo. Niente, ho staccato la spina ragazzi. Ho letteralmente staccato la spina negli ultimi giri. Troppi rischi per una gara che sto iper dominando. Troppi rischi per una gara che sto iper dominando. Madonna, Vettel è qua. Oh my god, Vettel è qua. Non ci voglio credere. Se buttiamo via sta vittoria mi ritiro da tutto. E vado a giocare a Giulia. Che passione, hashtag Giulia. Che passione. Mamma mia, che rischio. La macchina però non la sento come prima, c'è poco da fare. Ok, si va a vincere a fatica, non va bene però. Bella vittoria, ma l'abbiamo dominata per 16 giri. Sì, ce l'hai fatta, disastro. complimenti. Comunque va bene, yes! Che fatica la vita da bomber. E così, mentre il pilota scende dalla vettura, Horner è la scuderia felice. Red Bull lo sta già aspettando per festeggiare. I piloti stanno uscendo proprio adesso. La Red Bull deve stare lassù. Fanno veramente tanto per la Formula 1. Ecco un altro trofeo che va a Milton Keynes. Grande vittoria comunque in casa. Vai! Oh yes! Vediamo la classifica. E dopo questa gara diamo un'occhiata alla classifica del mondiale. Veneziano è terzo a 27 punti da Vettel, che comunque ragazzi sta pompando a sbrega. Nei costruttori siamo secondi a 7 punti e anche la Ferrari a 7 punti. Che mondiale. Raga, sotto il comandone veneziano. Non è vero, devo fare interviste, non mi ricordo mai. I veneggi del Cuber mai hanno raggiunto l'apice. Essere la puttanella mangia capellotti. Ottimo lavoro oggi. Come pensi sia andata? Come ti senti dopo questa vittoria? Motore perfetto, sono euforico. Faccio questa qua. Sì, l'aerodinamica ha fatto che passi la gigante. Sei felice del risultato di oggi, no? Era in forma. Felice, ma devo comprare una nuova bacheca per i trofei. Va molto meglio della settimana scorsa, sì. no? Sulla dinamica sono tutto il lavoro che hanno fatto con la Power Unit. Vai. Perfetto. La scuderia sarà felice delle tue prestazioni. Ok, è ancora spettacolarità. E godo. Ottimo, Raga, sotto il ed è comandone tutto. veneziano. Ciao, puttanella. Ciao.